Preghiera del mattino O Dio, ti chiedo di accrescere la mia fede per i meriti di tuo figlio. Aiutami a fare ciò che tu desideri da me. Padre, senza la forza che viene dalla tua misericordia, io non riuscirò a fare nulla. Combatti al mio fianco, solo così potrò resistere alle tentazioni del male. Amen.